È qua Artana, senz'altro. La signora Isabella desidera sapere com'è andato quell'affare con suo padre. Veramente non troppo bene. Ma non mi perdo. Ditele che stia forte, io non tremo. E sposi. Sposi? Sì, sposi saremo. Come? Perfido? Sposi? Sottovoce, Scusami, non ne sono persuaso. proprio tragico è il caso che le Bros non lo sappia. Ancora voi, uditelo Camillo. L'Isabella fa in segreto l'amor con l'italiano. Sarà, ma nel pensiero proprio entrar non ci vuole. È vero! È vero! Lo credete adesso? Io son trasecolato, pietrificato. Or voglio strapazzarlo. Piano, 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 per carità. Quando si tratta d'affar di famiglia, affidatevi a me. Ecco qui qualcuno capace di parlarne come conviene. È ver che ci farai questo piacere? Sì, se il volete. Se lo voglio, tutta ti do la mia paterna autorità. Le Bros intanto io tratterrò di là. Camillo, fatti onore, or te la mando qua. Ma, gran mondaccio, spalancar tanto d'occhi a cosa vale? Falla un uom come me, farla pasquale. È sogno, è verità. Sembra impossibile tanta fe, tanto amore, come in un punto le svanida il cuore. Mio bene, lo zio a te mi manda. Caro, caro, dimmi che vuoi. Cara, che voglio dirti che ti prepari a sposare le Bros, che si sa tutto, tutto si sa. Per Columbella sospiri in segreto, ma non lo sposerai. A dispetto le Bros dovrai sposare. Lo vuol lo zio, lo vuole il genitore. Io ti ringrazio che m'hai tolto d'inganno. Cuore finto, tiranno, in compenso d'amore ora m'uccidi. Ah, detesto il momento in cui ti vidi. Sentimi, oh cielo, mi fugge. Oh, disgraziato, infausto Columella. Ma chiamato? Crudel, per dispetto darei quasi la mano al forestiero. Ah no, per carità, non fia mai vero. Questi or capisco è l'amante. Lasciami, traditore. Idolo mio, che cambiamento è questo? Vanne, fuggite in volo, io ti detesto. Andiam di sopra, vengono due servitori. Umilissimo, serva lor signori. E il papà col notaio. Che risolvi? Vuoi parlar? Vuoi ch'io parli? Io non ho testa, parlate voi. Sento l'anima lacerar. Brutto cimento. Anche voi, signor sì, senza voi qui non facciamo nulla. Le hai parlato? Perorai, fulminai. Ma quant'è caro, adesso tocca a lei, signor notaro. Ehi, parente, ci siamo, Isabellina, or bisogna sforzar quella vocina.